Preghiera del mattino Signore Gesù, ti prego, fa che oggi ti incontri sulla mia strada, fa che il tuo amore mi cambi, fa che ti segua ovunque tu mi conduci, fa che comunichi agli altri la letizia e la speranza che tu fai sorgere in me. Donami di essere docile alla tua chiamata, donami di risponderti con tutte le forze, senza riserve e per sempre. Amen. Grazie